Jin, dovrai cavartela da sola. Gli spirri sono qui per arrestarmi. Brucia la nostra piantagione. Affumichiamo quegli stronzi. Sono fatto come un culo, quello è, zio greggio. Oddio, che paura mi ha messo, forza! Ero dimenticato di chiuderti le manette. Ma? Sei una criminale buzzurra. Ruberei per noi gli schemi della morte di colore. E come dovrei fare? Vestiti da poliziotto e prendi l'ammazzata. E che problema c'è? So già pronta. Se vogliamo entrare, qualcuno dovrà sedurre il vero. Robottone, fallo tu, sembra il suo tipo. Russi pure da sveglio, io ti strizzo i coglioni paraurti dal cazzo! Posso cantare una canzone per farti stare meglio? Magari, grazie. Va tutto bene, non girarti, stiamo vincendo. Ragazzi, buongiorno! Ti ha fatto spruzzare benzina dappertutto. No, ma che saranno un ricordo, li spazzeremo via, Sauron. E a me, te nesta di mera! Spalmira! E a Natale ti rega un culo rotto! E... Bolivi! Cazzo, come faceva il droide marchigiano? E la madonna che cuglioni che sei, fila mia! No! Grazie a tutti.